acchiappa peppa a te guarda impara la prendo gol gol no George l'hai mancata allora andiamo a cercare la palla andiamo George ho trovato la palla peppa guarda che belle macchine quella della polizia il camion dei pompieri il camion della spazzatura il bulldozer che cos'è questo George dove sei sono qui un elicottero facciamo un giro peppa monta su spottati George lo sai guidare certo decolliamo wow come siamo in alto George dove andiamo non ho ancora deciso George voliamo verso quel castello attenzione George lì c'è la guglia George stai andando troppo veloce è tutto sotto controllo per un pelo George ho paura dove stai andando credo che tu abbia rotto le eliche stiamo cadendo nell'acqua qualcuno sta precipitando corro ai soccorsi resistete abbasso la scialuppa vedo un canotto aaaaaaaah tenetevi forte vi spingo verso la riva Rubble, mi serve il tuo aiuto Arrivo! Eccomi! Aiuto! Tenete duro! Vittino su! ecco dov'era il mio elicottero scusateci cagnolini non lo facciamo più grazie di averci salvati siamo sempre a disposizione meglio giocare a calcio sì andiamo